Cara università, quanto sei cara! Con questo slogan è arrivata anche a Teramo la manifestazione nazionale Vorrei un futuro qui, promossa dall'Unione degli Universitari. Un flash mob davanti alla sede del campus per contestare le politiche del governo e della regione e denunciare l'assenza di una strategia su alloggi universitari, affitti, utilizzo del PNRR, borse di studio, caro libri e trasporti. Qui a Teramo ovviamente la situazione è comunque più limitata rispetto a quella di altre città universitarie italiane più grandi, avendo dei costi per gli affitti comunque contenuti, però comunque ci sentiamo di volerci unire a quella che è la manifestazione nazionale, anche solidarizzando con gli altri studenti delle altre città universitarie italiane. Ovviamente anche qui bisogna ribadire che ci sono stati degli aumenti per gli affitti delle case per gli universitari e anche per questo vogliamo dare un segnale alla città e alle amministrazioni politiche affinché si possa comunque trovare una soluzione per consentire agli studenti di continuare i propri studi in serenità e senza avere problemi economici. Altri argomenti su cui gli studenti protestano sono la questione trasporti pubblici da anni al centro di polemiche per la carenza di corse e le borse di studio oramai diventate, secondo l'UDU, un rimborso spese a causa degli idonei non beneficiari. Certo, noi come Unione degli Universitari di Teramo abbiamo sempre avuto attenzione sia alla tematica dei trasporti, chiedendo un'intensificazione del servizio di trasporto urbano, un collegamento maggiore anche con le aree più interne e una riduzione dei costi, in quanto qui a Teramo attualmente non c'è nemmeno un abbonamento riservato agli studenti universitari a prezzi contenuti e soprattutto ci battiamo anche per il biglietto unico regionale che in questo momento è attivo in alcuni città abruzzesi, ma non qui a Teramo. Chiediamo un intervento sia al comune per quanto di competenza per quanto riguarda i trasporti urbani e sia alla regione per quanto dicevo sul biglietto unico.